Nel campionato di prima categoria Girone G, l'Atletico Favara, dopo un lungo inseguimento, riprende in alta classifica il fuggitivo Atletico Gorgonia. Tutto ciò è stato possibile grazie alla vittoria esterna del club favarese sul campo del Ravanusa e al contemporaneo pari esterno del Gorgonia con il Master Pro di San Cataldo. Adesso le due squadre sono appiate in vetta alla graduatoria con 37 punti. Sotto a 5, esattamente 32, insegue il Raffadale che ha superato per 4-0 il Branciforte. Va bene anche il Gemini, appena un punto sotto, 31, che pur soffrendo è riuscito a superare il Sant'Anna di Enna. Nulla da fare invece per la Libertas Serracalmuto, superata per 3-0 dalla Barrese, mentre il Ravanusa, come detto prima, è stato superato in casa dall'Atletico Favara. Scendendo di categoria, Sommatinese e Don Bosco Mussomeli sono sempre appaiati in vetta alla classifica nel campionato di seconda categoria Girone E. Entrambe le compagini sono nissene e al terzo posto insegue il Gelanches della provincia di Caltanissetta, che ha espugnato il Dino Liotta battendo il locale Atletico Licata con un secco 0-4, lanciando di fatto il guanto di sfida per il salto di categoria. La distanza dalla vetta è di 4 punti, il gap è colmabile e tutto passa dagli scontri diretti. La prima agrigentina di questa classifica è l'Eraclea Minoa, che occupa la quarta posizione in condominio con l'Atletico Montallegro. La prima ha perso a Mussomeli, la seconda ha vinto di misura con l'Atletico Caterenese. In questa giornata di campionato hanno perso anche le altre agrigentine, l'Alessandria della Rocca a Sommatino per 2-0 ed il Muxara a Riesi per 1-0.